L'angolo del collezionista, rarità e curiosità dal mondo. Beh dai, splendida come sempre, Looking for Someone, sempre meravigliosa da riascoltare, e non so voi ma io ogni volta che l'ascolto veramente penso a quale incredibile salto di qualità fecero i Genesis tra il primo album From Genesis to Revelation e Trespass. Ascoltando Looking for Someone ma anche altri brani, tutti gli altri brani di Trespass, veramente vengono i brividi a pensare a quale incredibile cambiamento ci sia stato tra il primo e il secondo album. Comunque qui stiamo parlando invece di una raccolta uscita nel 1974 in Spagna per la collana 70s Pop Sound, una raccolta dal titolo Genesis, e lo so che tutti state aspettando che io mantenga la mia promessa, cioè che vi faccia fare due risate leggendovi il retro copertina. Eh sì, perché come spesso succede negli album non ufficiali, editi in qualche parte nel mondo, si trovano delle imperfezioni, delle inesattezze, delle cose che fanno sorridere. A proposito di questo, per i collezionisti soprattutto, naturalmente su retrocopertina in alto a destra campeggia il cappellaio della Carisma con il codice stereo 6369936 per quanto riguarda il numero di catalogo di questo album. Invece in basso a sinistra, e ci vuole davvero la lente di ingrandimento, vediamo che è stato distribuito a cura della Phonogram. C'è anche un indirizzo: Avenida America, Madrid 27, e naturalmente è stato stampato in Spagna per la Foco SA, e c'è ancora l'indirizzo Avenida America SN, Madrid, e la data 1974, mentre il disegno grafico è a cura di Castan Barea. State pronti perché sto per leggervi questo splendido retrocopertina. Preparatevi a fare due risate. Parlare dei Genesis è come parlare di un cavallo di razza molto ben allenato. I membri del gruppo si chiamano Peter Gabriel, Tony Banks, Mike Rutherford, Phil Collins e Steve Hackett. E fino a qui i Genesis hanno una virtù: sono riusciti a conservare la loro individualità nel corso di questi anni, nonostante i numerosi tour, e sono riusciti a trovare in ogni stagione un paio di mesi per continuare a creare nuove canzoni. E fino a qui. Ma adesso attenzione, il tempo non è passato invano e la loro formazione è diversa da quella originale. Attenzione: Peter Gabriel, basso e 12 corde; Mike Rutherford, Hammond, Mellotron; Tony Banks, pianoforte e basta; Phil Collins, batteria. Oh, questa l'hanno azzeccata. Ma ora attenzione, perché arriva la ciliegina sulla torta: Steve Hackwood. Steve Hackwood, che si unì a loro dopo i tour, chissà perché, come chitarrista. E quindi, signore e signori, amanti dei Genesis, su questa raccolta del 74 in Spagna, il buon Steve Hackett diventa improvvisamente Steve Hackwood. Io mi sono sempre chiesto, chissà se lui lo sa, chissà se il buon Steve sa che in una raccolta del 1974 in Spagna chiamata Genesis 70s Pop Sound, lui diventa improvvisamente Steve Hackwood. Ma sicuramente lo sa, e si sarà fatto sicuramente un sacco di risate, perché lo conosciamo, insomma lui è un tipo spiritoso che sa stare allo scherzo. Bene, a questo punto, prima di leggervi la seconda parte del retrocopertina, perché c'è ancora da ridere, attenzione, non ve ne andate perché ne varrà la pena, io vi faccio subito ascoltare il secondo brano della cara d'osso, della facciata 2 di questa raccolta, l'incredibile, meravigliosa Get 'Em Out by Friday.